Che facciamo? Restiamo qui! Restiamo qui Che facciamo? Restiamo qui! Però edward ci muore 3, no, no, 3, 4, 1 non è giusto 3, 2, 1 era Ciro Ho dovuto sparare 3, 1, 4, 2 Ma come cazzo conta questo? E però edward ci muore Proprio così Ah, sono sopravvissuti Hai una fortuna sfacciata, Townsend Lo pensi davvero? Tutto quello che abbiamo Sono ordini alla cieca È il caso Secondo voi chi colpirà per primo? Tappati quella bocca McManus McDonnell Manus Sir Edward smetti in moto Smetti in moto? Che cazzo edward La vuoi edward? Si è una perdita di campo Si è rotto Stai Non esagerare Ti prego Avanti Andiamo Aspetti la best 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 Eh vabbè Ma cazzo C'è troppa nebbia Ma cazzo Si riesce a vedere a più di venti metri Forza stiamo avanzando Edward squido io Scendi e controlla avanti Non fare l'eroe Non fare l'eroe Quindi ci ha mollato fuori da lui Vediamo di non farci ammazzare Va bene edward Eh si però Se finirai nei guai Saremo subito al tuo fianco Ah si siamo sicuri Vado? Io vado Io però volevo salire sul camioncino Questo cazzo di edward L'ha mannato fuori sto strunzio No io ti sto dietro e ti inculi No no procedite avanti perché Che liscio R Ma mi ha dato una cazzo di pistoletta Dell'anteguerra Dai cazzo edward Dai cazzo Di qua? Non posso vedere una cazzo E' veloce oh E' veloce E' vero E' vero Un camioncino dei nostri Rotto Di onnipotente E' stato un cannone da campo Edward Vai in ricognizione Se trovi il cannone distruggilo Se c'è bisogno verremo in tuo aiuto Altrimenti ci muoveremo con Bess Non appena ci darai il segnale Quale segnale? Quando muoio ci venite? E' quello Il segnale è quello Chipoteticamente Il segnale è E' Edward Oh il segnale Oh il segnale Oh il segnale Chiro Oh Come ve lo dico? Muoviamoci Muovete Che cazzo state facendo lì? Muoviamoci cazzo Ok si sta a muovere adesso Dopo tre ore che ce l'ho detto Dove sei cazzo edward? Mi sono perso nella giungla Mi sono perso nella giungla Mi sono perso Mi sono perso Ok Non posso salire dentro Ricarico Non posso salire dentro Non posso salire dentro Fatemi salire No eh Non è che dici Il femminino è una schifezza di stagosi Una schifezza totale Questo ci muove Oh cazzo Sto andando in fiamma Caculi Salta edward cazzo Muoviti Dai cazzo edward Cosa ha detto? Ma che cazzo stai dicendo? Ma che cazzo stai dicendo? Eh Lentissimo a sparare No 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 Si rotta Ah devo pure ricaricare Sono lenti sti cose sparare Oh Sono lenti Dai cazzo edward Cosa ha detto? Ah Ah beh era qua vicino era Ma dillo Guarda ma Ah no era lì Risparo qua va No no esci esci Quindi edward cazzo Ma sei scemo Cazzo edward Ricarichiamo Eh non vedo La mappa non si capisce no cazzo comunque eh Io vado Adesso Adesso Muoviti cazzo ti corsa Che vuoi? Ecco ti ragazzo Si Che fai idiota Ma non te ne accorgi quando sparano al carro Quelli sono gli stessi tedeschi di cui dovresti occuparti per la cronaca Edwards Edwards Messa ha bisogno di riparazioni E quindi? E che devo? Devo riparare il camion no? E come? Perché non? Hai un'occhiata a Bess Ora che puoi farlo Mantieni Ti la destra Cosa vuol dire? Devo un'occhiata a Bess E non mi fa andrà Non mi fa Giuro che sto schiacciando lei Pronto? Eh però Com'è? Com'è lo riparo? Gioco Mi devi dire i tasti Mi devi dire i tasti Com'è l'S? Com'è? Minchia quanti colpi Sti cazzi Ok Il carro ha bisogno di riparazione Eh dammi un attimo che lo riguarda L'ho sbagliato Oh Ben fatto Vai indietro Sfondo la barriera Sfondo la barriera Sfondo la barriera Non vedo nulla edwards Vai in avanscoperta e facci strada Non allontanarti troppo Vai edwards muoviti Vai a morirci male Sfondo la barriera Non vedo niente Perché non vede nulla Nulla Il mio Gino era meglio Cioè Te vedono è grosso Vai edwards Muovi sto culo Eh sempre Vai edwards Vai edwards Il minino qua mi ha dato una pistola Potrebbero esserci dei guardi Va a controllare Se è tutto tranquillo Dacci un segnale In caso di problemi Cercheremo di darti una mano Dacci il segnale Come ho prodotto il segnale Però non ho specificato come il segnale Guardi che stanno qua È normale che là Stava uno È normale che stanno Oh cazzo Pisa che non dovevo sparare Oh cazzo Puglia sta cazzo Di uno Battine Oh e te ne vai Prego di tarma Uno Unizioni infinite Quindi Mettaculi Mettaculi Ci stanno martellando Ci stanno martellando Cosa sta Il carro Sei sul carro Sì Il titolo Quindi Vabbè Oh Oh